Bentornati su Resident Evil 6 E niente, abbiamo ucciso di nuovo Alessandro per l'ennesima volta Tutti i nemici sono Alessandro, ho messo questa mod Vi può piacere? Oggi ora cosa c'era qui? Lavoratori, micchia Vabbè dai, almeno la vediamo nuda Ci accettiamo un po' Ci viene un po' il cazzo duro, dato che sta quarantena è una merda Cazzo gente, sto parlando No, non me lo ricordo Io cliccavo sempre la cazzo No, devi guardare i numeri e basta Allora, 200 cos'è? O è 201 oppure 203 No, no, è sempre 201 oppure 210 Porco Dio Io mi fidavo di te Allora è 210 Va tanto va Elena, ispezionato Got it C'è qualcuno? Sembra Dino No, noi non abbiamo aperto una stanza Guarda se trovi invece delle erbe Che sei consumato Per colpa di Elena hanno consumato tutto l'inventario Cos'è lì? Finisce con zero Quindi 102 secondo me No, ma che cazzo scrivo? Ma dove scusa? 120 Che culo Porca madonna E per alcuni sono Alessandro Alcuni No, no, non è vero L'ho detto Questo è un block shot Dov'è la porta Jimmy? Perché lì? Devi provartele tutte Trova con 021 Oh Jimmy ma io ti sposo Ovviamente io te la do io Volevo farti uscire i nemici Ma porca troppo Non era mia intenzione Aprire il canzone Elena Roger Prendi Mi ricordo questo posto Debra deve essere vicino Chi è? Debra Chi? Porca madonna Tua madre Era una zoccola negra Comunque io mi chiedo ancora Come su sto gioco Un pugno Mi riesca a farmi rialzare Sai che devo Parlo su Alessandro Quando è a Giù di morale Gli tiro un pugno Nello stomaco Voglio vedere Secondo me vomita Io non posso lasciare Cosa c'è Solo che fanno casino Madonna ma io pensavo Che i tuoi parenti Li avevi cacciati tutti via Ma quanto ma Hai troppi parenti Non dovevate fatelo dire Dovevate fare meno figli E usare più preservativi Sarà nella prossima vita Porca madonna No è vero Non posso tirare di fuoco Finché non ti acquisto Cioè in teoria Non dovrebbe riacquistare Da solo Una vita Jimmy Eeeh Se non sbaglio Funzionava Mi prendeva un po' Di una barra Forse hai le difficoltà Più alte Non ce li fa fare Boh cura Eh ma no Ma non voglio Sparcare sta erba Così a casa Hai due compresse Già Che devi fare Aspetta Magari le ha riacquisto La vita adesso Forse What the hell is all this None of these were here Three days ago Ada Di una barra Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu lo sai che questa parte dura un bordello, sì? Vedi che mi ha dato l'attacca? Te l'avevo detto, Jimmy. Eh, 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 intanto doveva ferrare, ti uccidono. Devi aprire il cancello. Prima. Dentro quella stanza c'è un... Lo schermino da fare, il computer. Scusa, 201, giusto? Eh. Ho fatto questo ancora. Buon lavoro. Buon lavoro. Ehm, ma questa part dura troppo. Eh, vabbè, la divideremo oggi. Che cosa ti dica? Sei pazzo. Beh, non ci sono solo fatti i cani. Beh, non ci sono solo fatti i cani. Why does everything have to be complicated? Dai, minchia! Te l'avevi detto, io di curarti. Dammi una compressa invece di darmi un pugno. Zoccola di merda. Adesso gli sparo. Dove ca... No, da dietro no, eh, però. Ci tenevi gli acchi in panni. Dai, dammi un altro pugno. Sì, brava, brutta troia. Sì, sì! Minchia l'ho addentata, eh! Dang panger. Oh, mani! Oh, mani! Ok, abbiamo attivato. Ho chiuso Elena dall'altra parte, vabbè, mamma mia. Spento. Ma che cazzo? Ho chiuso Elena dall'altra parte, Gino. Sì, devi abbassare l'aria. No, cazzo. Si è verificato un errore che ce l'ho scritto. Che cazzo sono io? Non ho letto. Non ho letto. Voi! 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 Uh, ho dentato un'altra erba Sì Brava era Nooo, è che palle però Due tacche tolgo Questa pazza è infinita Adesso lo campi dai gotti Un po' rischioso Dici morsi Ti beccano sempre Uccidilo, uccidilo Uccidilo prima perché Sei morto, sei morto Il culo che si alzata Peccato che mica mi avrete Però Dove devo andare di qua? No, devi ricordare Deve andare di te Elena E come faccio ad andare di Deve abbassarti lei la cosa? No, lei va Quanto fa? Perciò dovresti aiutarla Curati di prego va Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Facciamo la fine della cattedrale Grazie a tutti Grazie a tutti Quanto collabori invece di far vedere solo le tecche Schifoso Ma perché era per terra? Ma che cazzo, ci stava scopando Ci stava scopando In assistenza si fa pure il pavimento No, eh, che cazzo Mi fregate sempre Eh, oppure spai... Dio, porco No Siamo sempre... Siamo moribondi In questo gioco Sì, dammi un pugno Mi fai vedere le tette L'importante è che chiedi sempre L'aiuto così ti viene a prendere Altrimenti lasciali a morire per terra, sassi Ma perché non ho aspettato Tu l'armi, Dio, porco Ecco, è tornato Eh, ma no, eh, no, eh Ma perché ti sei messo Poi di sotto Ma vince, devi fare Tutto dentro quel scoto Menchia, pensavo che lo zombie Mi stava uccidendo Butta dentro il... Là, che ti ha sparato No, te l'ho detto Ma tua madre era una merda Ma perché non mi fai far sparare prima? Ti impari Sprocio di merda Sprocio Sprocio Ma che cazzo Grazie, friend My friend Dai, buttiamoci nelle fognature Tu vivi nell'aria Tu vivi dentro al mio culo Nooo, minchia È vero, me ne sono dimenticato C'è pure la parte dello squalo, Jimmy No, no, no Fine della prima parte Aspetta, Jimmy Facciamo ancora un pezzettino Basta, finiamo questo capitolo E chiudiamo Jimmy, me ne ero dimenticato Che c'era pure lo squaletto E devo pure nuotare Ma lo squalo penso sia dopo Ora c'è Deborah No, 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 no Sì, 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 sì Lo squalo è dopo Lì, esce gigante Madonna, mia amica Mi sono morta in faccia Poi ti ha detto Miche che è brutto Che ne scappo Te l'ho detto Che c'è lo squalo adesso, Jimmy Ah no, c'è Deborah Visto? Visto Devi un pompino adesso No, no, no Non ho scommesso un pompino Stavolta Deborah Deborah Can you hear me? Helena? Oh, grazie Oh, grazie Oh, grazie Ok Enough with the mystery What the hell is going on here? Let's just get her out of here And then I'll tell you everything I promise Hmm, che bel culettino che c'hai No, come fa a curarmi se io muoio? Jimmy, è un problema, lo sai questo? Eh, non puoi Infatti non puoi permetterti di morire Cioè, sta mossa mi sembra più una danzetta che una mossa Dio, porco Ma che cazzo Il rufo è caving in Leon, aiuto! Oh Oh Grazie a tutti. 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 Non ti ho detto... Ma hai detto te la bombi o te la passi? Non ho detto... Non ho detto... Mi piacere di merda. Nooo... Minchia già iniziamo qua adesso... Non ho detto... Non ho detto... Ok... Ok... Ti ricordi... Ti ricordi di... Debo... Debo... Che bel culo... Mamma mia... Mamma mia... Or... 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 Yes... Oh però dai Jimmy Siamo risaliti con cure Beh Spero Sono a dodici adesso Adesso ci sono le cose da schivare No Guarda una cosa Appena arrivi sul carrello Mettiti subito a terra Senza mai rialzarti Finché non arriva Ah per forza Ma anch'io giocavo così Se non Non so c'è tipo un bug Che quando giro l'analogico Mi Che cazzo Quando gira l'analogico Mi prende pure la tastiera Che cazzo Siamo arrivati Siamo speriamo che questo sia un'estima Io vi sto guardando Ecco penso che adesso puoi rialzarti No no c'è ancora E ora devi combattere Perché c'è tempo E si attacca al carrello Sì ma di fatti Io sto seduto Mamma mia Claudio Fai come il dico Debra Sì ma di fatti Sì ma di fatti Sì ma di fatti Come il do opono Sì ma di fatti Sì ma di fatti Sì ma di fatti Sìars Sì Sì Ha morito Uuh Uhhh Uuuuuh Porco Che... Abbassi, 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 abbassi Dovrebbe essere ancora uno Eh, forse sono i parili, forse sono i parili Cogliona È una merda I parili Adesso devo salvare la tigre, vero? No Sparo direttamente a te Ce la puoi fare, Claudio, eh? Non ce le fa È mortale, no Usa la mitragliatrice E non ce l'ha Oh Oh Boh, adesso piange, si deprime e si butta insieme lo squalo Helena! No more tears Not until I avenge your death Please Please Forgive me No Oh, I'm gonna make you pay for this Please Look at me It's gonna be okay Look at me Look at me It's gonna be okay Just keep your eyes on me Help me I'm gonna get you out of here, Debra Debra, look at me We're gonna get through this No No, let her go No Get away from me Not her Not my sister Take me Please I'll do anything Please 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 Don't hurt her Debra I didn't know what else to do So I helped him I helped Simmons breach the president's security That sounds like Simmons all right Why the hell would he do all this? Long story We're up against the people who really run this country In a very dangerous game And if you don't play your hand right We are Where are you? Simmons there Yes Hunnigan you need to be careful I think he's the one who did all And I hear my name Simmons Quando finisci sto episodio? Ah ma è finito adesso l'episodio? Ah ma allora lo squalo è nel prossimo Ma porca Madonna Fine dell'episodio Command Twitch This shot